2. 2. 3. 5. 6. 8. 8. 8. 9. 10. 10. 10. 11. 10. 11. 11. 12. 11. 12. 12. 12. 13. 13. 13. 13. 14. 14. 14. 15. 15. 15. 16. 17. 18. 20. 22. 15. 15. 16. Grazie. Non riesco a prendere l'autorica, è già di là alle mie spalle. Non riesco a prendere l'autorica. Non riesco a prendere l'autorica. Grazie.